Mi avete confuso. La citazione di questi personaggi, che io ho avuto la fortuna di conoscere tutti quanti, perché io forse sono stato un enfant prodige, sono entrato nell'università, ancora non avevo fatto la laurea, per orgoglio, perché la laurea adesso è una cosa difficile, se non vale la pena. Poi nel frattempo stavo all'università e allora li ho conosciuti tutti quanti. E mi hanno formato naturalmente. La cosa che mi hanno formato, mi hanno diciamo spinto, perché in genere i grandi ingegneri, i grandi artisti, i grandi progettisti, gli uomini di fantasia hanno una qualità particolare, quello di identificare dove ci sono persone di capacità intellettuale un po' diverse e che sanno mettere questa capacità intellettuale al servizio della loro curiosità e poi della scienza. E quindi tutti quanti questi, a questi, se permettete, però ne vorrei anche aggiungere due importanti per la scienza e per l'aplomb: Carlo Cestelli Guidi a Roma e Leo Finzi a Milano, che hanno fatto delle scuole. E la principale scuola è stata quella di spingere a studiare Malafonte. Io a Carlo Cestelli Guidi riconosco sempre la libertà che mi ha dato facendomi finanziare i viaggi in tutto il mondo, la conoscenza di tutti i mondi scientifici mondiali. Io poi mi sono divertito a fare conferenze in tutte le grandi università. È nato da queste conoscenze. Da Carlo Cestelli Guidi, che pensava in questo modo, e un personaggio con Leo Finzi che ti dava la possibilità di andare dove si imparava. Vabbè, adesso sto divagando, ritorniamo a noi. Okay. Beh, questa lunga attività mi ha insegnato come si sviluppa un argomento, specialmente se è un argomento suggestivo, come questo del terremoto, fenomeno semplice da un punto di vista scientifico. È un normale fenomeno dinamico che conosciamo alla perfezione al giorno d'oggi, da un punto di vista di descrizione teorica da un secolo. Noi, sapete, quando abbiamo cominciato a studiare, io parlo per gli ingegneri, ma cerco di spiegare facilmente per chiunque, abbiamo studiato la statica, ossia le cose che stanno ferme. La statica nella natura non esiste. Poi abbiamo studiato la cinematica, ossia il moto delle cose, degli oggetti, delle persone. Poi abbiamo studiato la dinamica, il fatto che, poi ve lo spiegherò, noi siamo dotati di massa e se ci muoviamo in un certo modo ci sono delle accelerazioni che ci aprono delle forze dinamiche, e questo esiste. Poi per studiare le costruzioni, avendo la responsabilità della garanzia della pubblica dell'incolumità di chi le usa e di tutti gli altri che stanno attorno, abbiamo studiato la dinamica delle masse, le azioni, per esempio, il peso proprio. Noi siamo una massa, l'unica cosa è un po' astratta che esiste, che è solo un concetto, non c'è un contenuto. Però poi questa massa, sottoposta ad un campo dinamico, ad un'accelerazione, produce una forza. Nel nostro caso la forza peso. Noi dov'è che siamo introdotti in un campo dinamico? Noi stiamo sulla Terra. La Terra, sapete, gira in 24 ore, fa tutto un giro per intero, e la velocità tangenziale di questo giro
è di circa 1500 km l'ora. Noi stiamo correndo a 1500 km l'ora. Sapete, il raggio della Terra è 6300 metri, tutta la circonferenza è 36.000 km, diviso 24 sono 1500 km l'ora. Noi corriamo a 1500 km l'ora. Che succede se io piglio una pietra attaccata a un filo e la faccio girare? C'è una forza che tende a espellerla, c'è una forza centrifuga. Chi è che la tiene, questa forza centrifuga che ci vorrebbe scaraventare nello spazio? La forza di gravità. C'è una forza contraria a quella centrifuga che ci tiene giù, è la forza di gravità. Quindi noi siamo delle masse che girano a 1500 km l'ora e che sono tenuti fermi da una forza, peso, per fortuna, che gli applica un'accelerazione fortissima, 9,81 metri al quadrato, per curiosità, e si oppone alla forza centrifuga. Allora, ogni corpo, e quindi noi e qualsiasi oggetto che sta in questo volume che è lo spazio, la Terra e tutto il resto, siamo sottoposti alla forza peso. Allora, qualsiasi oggetto che deve sostenere un uomo e deve sostenere la forza peso rappresentata dall'uomo stesso, ed è la prima parte. Quindi noi viviamo in un mondo in cui c'è una forza peso. Poi c'è un'altra cosa che ci caratterizza e che noi non nemmeno sappiamo, noi uomini. Noi in realtà siamo un pendolo, noi in realtà siamo una massa, vai avanti e poi mostriamo, ecco qua. Allora, vedete, noi possiamo pensarci una grande testa, quel cerchio messo in vista, dove è concentrata la nostra massa, collegata a terra attraverso un elemento elastico. Bene, se io muovo la palla da un lato, quella fa un verso avanti e indietro e fa un periodo, va dall'estremo e torna indietro. Bene, quello fa un periodo proprio, perché se io la massa la sposto, la faccio più grande oppure la faccio più bassa, scopro che lo stesso torna, ma questo periodo cambia. Allora, ognuno di noi, siccome siamo fatti diversi, ha un periodo proprio. Un edificio ha un periodo proprio, un serbatoio sopraelevato ha un periodo proprio. Tutte queste cose sono la nostra rappresentazione dinamica. Allora, se il terreno, muovendosi, si muove adesso poi ve lo spiegherò, in maniera dinamica, lui eccita o in un modo o nell'altro questa massa, e quindi la massa si comincia a muovere e piglia le forze. Tutta la nostra scienza messa insieme è dominata da queste due cose. Noi e le nostre costruzioni, qualsiasi cosa, le nostre automobili, quello che volete, siamo un oggetto che è dotato di una massa ed è più facile da capire e da un periodo proprio di vibrazione, perché noi siamo in un campo dinamico e vibriamo. Detto questo, adesso vi spiegherò tutto lo scibile che volete. Per cose difficilissime utilizzate, le questioni del terremoto sono delle banalità, però le cose del terremoto sono più influenzate dal comportamento nostro e dalle nostre attese, e lì nasce la complicazione, perché nessuno di noi si sogna di mettere becco nella progettazione di un aeroplano. Ognuno di noi si sente autorizzato ed ha il titolo e la forza di parlare nella progettazione, per esempio, di un edificio o di qualsiasi altra cosa. Bene, torniamo indietro. Allora, io nella letteratura, dov'è che per primo ho
visto, scritto bene e chiaramente questo fenomeno del terremotus. Bene, il libro dove per primo ho visto scritto queste cose era un libro di Plinio il Vecchio, che comandava l'esercito romano, insomma le coorti romane che controllavano la zona dove c'era pure Pompei. Bene, è divertente che nei 5 giorni prima della fine di Pompei, che non avviene per un terremoto, il terremoto nella zona c'era stato 19 anni prima e aveva danneggiato Pompei, avevano fatto i lavori e compagnia bella. Il fenomeno che si manifesta e che è descritto dettagliatamente da Plinio il Vecchio è la fine di Pompei, che è un'emanazione gassosa. Il terremoto smuove la distribuzione dei liquidi sotterranei e in particolare fa questa emissione di gas velenoso e di ceneri che avvelena tutti quanti gli abitanti di Pompei e con la cenere ricaduta copre Pompei per conservarla al nostro godimento se qualcuno non gli mette le mani come gli ha messo spesso. Dove non hanno messo le mani bene hanno trovato tutto quello che è, com'era, perché non c'era stata un'azione dinamica. Quella che temevano era appunto Plinio il Vecchio parla di questo terremoto, perché nell'evento di 19 anni prima c'era stato questo terremoto e loro sentivano il moto del terreno, lo sentiva Plinio, il Vecchio, il figlio e Tacito, che lo descrive dettagliatamente. E lì, nelle mie ricerche, è la prima volta che esplicitamente c'è il terremoto. E noi possiamo utilizzare per raccontare, allora, fare il principio e raccontare nel tempo che cosa si racconta. Perché per entrare in una vera spiegazione di cos'è il terremoto, che già è sbagliata la parola, perché terremoto, come vi ho detto, abbiamo visto, noi stiamo sulla Terra, giriamo a quella velocità, di questa accelerazione ne sentiamo. Il terremoto in realtà il termine giusto è l'earthquake, lo scuotimento che produce accelerazioni. Comunque, il primo che racconta in un bellissimo libro suggestivo del terremoto è Gernozzo Vanetti, che era un notaio, poi si è dedicato sotto indirizzo del re di Napoli per il terremoto che c'era stato all'epoca nell'Irpinia, va bene? Sì, perché i siti sono sempre quelli ripetuti, non è che ce n'è un altro. Il punto di partenza dei terremoti di quella zona è l'Irpinia, va bene? C'era stato questo terribile terremoto nell'Irpinia che aveva fatto tantissimi morti. E allora il re di Napoli chiede a questo signore di cercare di capire cosa fosse. E questo signore ovviamente si rivolge agli intellettuali dell'epoca. Gli intellettuali dell'epoca sono letterati, medici, tutto, che discutono di tutto a modo loro, sine scienza, senza conoscenza. Va bene? E allora ognuno racconta frottole, riportando quello che ci diceva sui terremoti nei tempi passati. Io vi ho riportato 2 citazioni. La prima credo che sia una citazione che deve essere stata trovata in uno scritto di Costantinopoli. La seconda, cose simili, ossia l'unica cosa che si sa si sa fare è di fare cose retoriche, ma c'è anche di peggio. Questo terribile terremoto, quindi evento inconcepibile, ossia che non si riesce a capire perché devi sapere la dinamica. Se non sai il concetto di accelerazione non può esistere, se non c'è il fatto che
questi eventi nascono perché c'è un'accelerazione di gravità dovuta al fatto che la Terra gira a velocità di 1500 km all'ora, di velocità tangenziale di 1500 km all'ora, non lo puoi capire. Allora uno inventa cose e lo utilizza alla scadenza dell'anno 1000. I grandi prelati cristiani vanno in giro intimorendo la gente perché donassero i loro beni e si garantissero l'eternità, perché sarebbe arrivato a fine dell'anno 1000 che cosa? Il terremoto. Il terremoto avrebbe distrutto tutto, quindi è inutile che tieni i beni, regalamelo a me, facciamo prima. Andiamo avanti. E queste sono le descrizioni. Le dotte citazioni del padrone di casa lo ascoltate bene, perché è piena la letteratura relativamente a questo fenomeno. Però fino a Galileo, che è il padre, l'iniziatore della scienza, va bene? E le descrizioni erano retoriche, perché nessuno si poneva il problema che dovesse cominciare a conoscere il fenomeno fisico, ma la distinzione del fenomeno fisico non era chiara, fin quando non arriva questo meraviglioso personaggio. E c'era stato un grande personaggio pure, che però aveva cominciato a pensare a queste cose, ma aveva alzato le mani sconfitto. Ed era stato Galileo. Galileo cercò di capire tutti i fenomeni fisici che c'erano, non ne indovinò nessuno, perché alla fine della sua vita confessa che chi si innamora di pratica senza scienza è come un occhiero senza timone a bussola che non sa mai dove si vada. Ha finito, con grande modestia. Il personaggio successivo è Galileo, che per fortuna fu bastonato relativamente alle contese culturali e ideologiche con Monsignor Bellarmino sulle questioni teologiche e si dovette dedicare alle scienze naturali, alle scienze fisiche. Quello che vi mostro è la prima grande scoperta, descrizione del mondo fisico fatta da Galileo. Prima di Galileo la resistenza ai materiali avveniva per contatto, per compressione o per trazione. I materiali resistevano soltanto se erano compressi o tesi, ma non c'era il concetto che potessero essere inflessi. Tant'è che nell'antichità, per superare grandi degli spazi, i romani avevano inventato l'arco. Anzi no, gli etruschi avevano inventato l'arco e i romani l'avevano portato ad alto livello, in cui lo sforzo è sempre di compressione e di trazione. Quindi c'è la compressione e la trazione e così via, fin quando il Galileo dimostra che c'è anche la flessione, un elemento che si inflette che può resistere. L'equilibrio delle tensioni interne, degli sforzi è un po' criticabile, però il grande passo è che noi scopriamo che c'è la resistenza a flessione e la deformazione per curvatura. Quindi vi dico queste cose facendo questi segni perché questo con la dinamica conta tanto. Allora finalmente c'è un signore come Galileo che si inizia alla scienza, al legame poi nel campo nostro, la scienza delle costruzioni, che è il legame fra le azioni esterne e la resistenza del materiale, per cui noi possiamo fare le costruzioni. Andiamo avanti. Ecco. Con Galileo abbiamo quindi definito come si possono studiare i
la resistenza dei materiali attraverso la forma e attraverso quello che abbiamo chiamato la statica. Come vi ho detto, poi c'è la cinematica e c'è la dinamica, quella che mette in ballo il moto. Noi siamo entrati però in un'epoca dove noi quando camminiamo, per esempio se noi saltiamo un gradino, atterriamo con un'accelerazione che potrà essere 0,2-0,3 G. Un nostro aereo vola e atterra, tutti quanti avete fatto questo esperimento, grosso modo a una velocità di 300 km all'ora, che deve diminuire in 1 chilometro, ma poi deve attenuare quando batte. Bene, questo urto è, per effetto di questa accelerazione, deve diventare 0 ed ha valori di 2-3 G. Lo stesso un treno ad alta velocità, a velocità di 300-400 km l'ora, pensate alle accelerazioni che ha quando deve curvare, ha delle accelerazioni trasversali spaventose. Quindi una macchina, quando piglia una buca, va bene, per fortuna che voi siete legati e la macchina ha le sospensioni che attenuano l'urto, ma è sottoposto ad accelerazioni di 0,4-0,5 G. Cosa vuol dire? Che noi viviamo in un mondo dinamico in cui abbiamo accelerazioni quotidianamente che superano facilmente il G. E questo è il mondo in cui viviamo e non ci fa nessuna impressione. A noi andare nell'autobus di Roma ed essere scossi così, continuamente sotto accelerazioni, ci sta benissimo. Quindi la sensazione che ho l'abitudine a essere sottoposte ad accelerazione e le forze conseguenti non ci fa impressione. Diventa terribile quando entriamo nel campo della dinamica, quando entriamo nel campo del terremoto. Il terremoto è un banale, semplicissimo, chiarissimo fenomeno naturale in un punto qualsiasi di questo emisfero solido, già pieno di fratture e sotto stati tensionali più strani. A un certo punto, sapete, se voi cominciate a tirare, a un certo punto superate un certo livello e si fa una piccola frattura. Nel momento che quello strappa, libera energia, ossia libera energia, ci sono delle onde che portano via questa energia, questo sforzo contenuto qui intorno si libera e cammina come se camminasse per aria in questo terreno con una direzione. Questa freccia, se volete, questa onda di deformazione arriva sulla superficie terrestre e siccome arriva un po' inclinata o inclinata come volete, ci avrà delle sollecitazioni o delle deformazioni che sono normali al terreno e quindi se volete chiamiamo il terreno cosa fa? Lo fa sussultare e quindi sono le componenti sussultorie e delle componenti nel piano che sono componenti ondulatorie. Allora, in un punto qualsiasi del terreno profondo quanto vogliamo, va bene, si provoca una rottura, si libera dell'energia. Questa onda di energia prosegue, arriva sulla superficie del terreno, io posso dire che è composta
da un modo così che chiamo sussultorio e da un modo così che chiamo ondulatorio. Guardate che questo fenomeno dell'ondulare, del muoversi in questa maniera che viene descritta da onde o da cicli, è la grande scoperta degli inizi del Novecento a partire da Einstein. Vi devo aggiungere un pensiero che si chiama l'entropia, ma non ne voglio parlare, ma comunque perché porta a questo fatto molto semplice. Allora, sulla superficie dove stiamo noi ci sarà quindi queste azioni sussultorie e queste azioni ondulatorie che cimentano le nostre costruzioni a noi stessi, perché se noi stiamo fermi su un piano del terreno c'è la cosa che mi fa muovere così o così e devo sopportare. La fortuna è che questi movimenti alla base sono sufficientemente piccoli. Allora, quello che vedete in quella figura ci sono, tanto perché apprezziate un linguaggio, c'è la registrazione di un terremoto. Allora, per conoscere il terremoto, al giorno d'oggi sappiamo tutti, perché tutto il territorio italiano è coperto da una rete di strumentazione che registrano questo moto del terreno, va bene? E si scopre che il mondo del terreno è una specie di zagarella, come quella che vedete, che è la stessa che però vedete se andate in ospedale e vi fate un'analisi del cuore di un altro organo, vedete tutto quanto così, perché le leggi che regolano il comportamento fisico sono uguali tutte. Allora, tutto quanto il nostro trasmettere di qualsiasi fatto fisico è di carattere ondulatorio. Allora, la notte c'è il buio, poi piano piano il buio si attenua, poi c'è la parte della luce e poi ritorna al buio. E abbiamo fatto un bel ciclo di 24 ore, che è la giornata. Se voi mettate una pietra su un bel piano d'acqua, vedete che la sua superficie, vedete, dell'andamento ondulatorio. Se voi pensate alle ere geologiche, con un periodo di 15.000 anni, scoprirete che la Terra è partita da meno 75 gradi, poi piano piano si riscalda, poi si raffredda e ritorna un'altra volta a meno 75 gradi. Tutti i fenomeni sono ondulatori e anche questo, e quindi porta questo moto del terreno, che vabbè, è un normale riscuotimento che nel campo negli altri campi del nostro operare, dei voli aerei, delle nostre auto, delle ferrovie, dei missili che mandano tutte quante le parti, è governato così, semplicissimo. Questo fenomeno, con intensità molto piccole, si verifica anche nell'emisfero solido, che è la Terra. Al centro della Terra c'è una rottura, vedete quel disegnino, partono queste onde che arrivano in superficie, sotto fanno quello che vogliono, arrivano in superficie e fanno delle azioni sussultorie verticali e delle azioni sussultorie orizzontali. Andiamo avanti. Bene, questa che vedete è un grafichetto che adesso mi impegnerò a spiegarvi meglio possibile. Allora, quella che vedete a fianco è il modello che rappresenta il modello di un corpo che sta collegato al terreno. Noi, collegati al terreno, noi abbiamo la capoccia grande, tutta la massa sta lì. Allora, il terreno si muove, noi che stiamo sopra, la palla che sta sopra si muove a modo suo, perché se la palla pesa 1 chilo, fate conto, si sposta, fa uno spostamento di 1 metro da una parte e 1 metro dall'altra. Se pesa mezzo chilo, si muove pure, ma per esempio fa 60 cm da una parte e 60 cm dall'altra, non è uguale. Ognuno è diverso a seconda delle proprie caratteristiche. Quest'asta che tiene la palla, se è molto deformabile, se è molto elastica, fa 2 metri da una parte e 2 metri dall'altra. Se è molto rigido, perché un elemento grosso così
fa 2 centimetri da una parte e 2 centimetri dall'altra. Lui vibra, però con una risposta, come si dice, legata alle sue caratteristiche. Ecco, il parametro che lega tutto quanto insieme è questo T, va bene? Che è il periodo proprio. Allora si scopre che quello che vedete in quel diagramma, quella parte zigrinata, è l'andamento delle accelerazioni di un terremoto sul terreno. Allora, il terremoto parte da un'intensità, come faccio a indicare quelli? È difficile. Allora, parte a 0, va bene? Dall'intensità in corrispondenza, dunque in ordinata ci sono i periodi, questo famoso periodo che ho detto, e sopra ci sono le accelerazioni. Allora, in corrispondenza del periodo 0 è il moto del terreno. Man mano che vi spostate, il moto del terreno ha un'accelerazione che è più alta di quello del terreno stesso. Allora, se io metto sopra un elemento, questo si muove, sta palla fa un'accelerazione, scopro che è più grande, fino a un certo valore. Poi, dopo un certo valore, diciamo un secondo, questa accelerazione della palla diminuisce fortemente fino praticamente a scomparire. Fate il caso che la palla sopra è una palla, avete fatto una palla d'aria, ecco, una bella palloncino d'aria messo lì sopra, e scoprite che quello, il periodo per ritornare diventa lunghissimo, tanto quasi che nemmeno lo sentite. Allora, fino a un certo punto, fino a una certa rigidezza di questa cosa, dal terremoto diventano più grandi, dopo cominciano a diminuire. Andiamo avanti. E allora gli uomini che ragionano cosa hanno fatto? Hanno scoperto scientificamente e numericamente che il terremoto, l'effetto del terremoto è tanto più piccolo quanto più grande è il periodo, sia quanto più alto è la costruzione, va bene? Quindi più alta è la costruzione e più bassa è l'effetto del terremoto, dell'accelerazione, anche se il periodo diventa più grande. E allora nelle zone di grande intensità sismica hanno scoperto che potevano resistere al terremoto facendo edifici alti, perché il periodo è grande e il terremoto non gli fa niente. E allora nascono le nuove grandi città dove nella memoria nostra ci sono stati grandi terremoti, come San Francisco, che è quella di sotto, sì, o Tokyo. Facciamo costruzioni belle e alte, più alte le facciamo, meno sentiamo il terremoto. Non lo sentiamo per niente poi quando diventa grande. Va bene? Vai avanti. Oppure faccio i più grandi ponti sospesi. Il più grande ponte sospeso, sapete, è in Giappone, ed è vicino alla città di Kobe, di cui parlerò dopo, e c'è il più grande ponte sospeso del mondo, che è la Kashi, che ha la campata centrale circa di 2 chilometri di luce, più 1000, le torri credo che siano 300 metri, e quindi nella zona più forte, ci sono stati fino adesso i più grandi e più continui terremoti. Per superare questo braccio di mare faccio questo gigantesco ponte con le pile alte. Mentre faccio il ponte, mentre lo costruisco, ho costruito le pile, che saranno, mi ricordo grosso modo, 300 metri, e ho messo i cavi. Devo mettere l'impalcato, che è quello di sotto dove si corre sopra, e mentre sto facendo questa operazione arriva un terribile terremoto di Kobe, di cui poi vi mostrerò, e succede che una pila si sposta rispetto all'altro di 1 metro.
Quindi dopo il terremoto questi trovano che la pila invece di essere 190 metri, le distanze fra le pile è 191. Che ho sbagliato, scusate, invece di essere 1990 metri è 1991. E vabbè, è arrivato questo terremoto, ha avuto questo effetto perché lo stretto si è allargato di 1 metro, e basta, finito. Questa costruzione alta assorbe questo effetto del sisma in questa maniera. Andiamo avanti. Ecco il discorso delle costruzioni snelle. Allora abbiamo scoperto che la costruzione snella, se ha periodo grande, sente il terremoto sempre meno. Ottimo esempio abbiamo avuto, poi lo spiegherò, lo racconterò meglio, nell'ultimo terremoto di Amatrice. A destra c'è, io la vedo così, sì pure loro, a destra c'è Amatrice prima del terremoto. A sinistra c'è Amatrice dopo il terremoto. Tutto quanto la cittadina è stata distrutta, le foto sono dei crolli sono dell'autore, sono le mie, e rimane la torre medievale. Fra le altre cose, quella torre è 1400 e non mi ricordo quanto, il costruito è ottocentesco. Andiamo avanti.